Non andavamo a scuola ancora, giocavamo soltanto. E giocando imparavamo senza saperlo. Ci piaceva guardare le figure e sfogliavamo il Corrierino, un'enciclopedia per ragazzi. Fu proprio là sopra che conoscemmo questi tetti e questi comignoli. E sotto la fotografia c'era scritto, più o meno, una grande fabbrica italiana di automobili, l'Alfa Romeo al Portello, presso Milano. Al Portello, ormai dentro Milano, dovevamo trovarci tanti anni dopo, dietro una macchina da presa, per farle noi stavolta le fotografie, a decine di migliaia, colorate adesso. Immagini nuove, forse le ultime, di un Portello giunto al massimo delle sue possibilità produttive. Ma quella fotografia grigia ce l'eravamo andata a cercare prima di partire per Milano, tra libri e cose dell'infanzia, per trovarvi forse un'ispirazione, un senso per le nostre foto colorate. Non c'era più. Non c'era più l'enciclopedia, rimasta sotto le macerie dell'ultima guerra. Ma quel senso che volevamo chiedere alla vecchia foto lo trovammo qui preciso. L'immagine grigia, allora fresca e attuale, si era maturata, aggiornata dentro di noi. Così non ci sorprese di incontrare al Portello quella patina solenne che il tempo regala a certe cose antiche per mantenerle vive e calde. Il Portello, una fabbrica, sapeva un po' di Venezia, di Siena. Dentro poi la patina si polverizzava, diffondendosi nell'aria, diventando ambiente. La si respirava. Era l'atmosfera di un daguerrotipo. Non ci saremmo meravigliati trovando muti accanto alle presse mute uomini in spolverino grigio cenere fatti austeri dai baffoni all'Umberto. E accanto a loro gli eroi degli anni giovanili di nostro padre, Antonio Ascari, Campari e Sivocci, i tre moschettieri dell'Alfa. E insieme, senza età, fuori dai vincoli del tempo, fagioli, fangio, caracciola e farina, barzi e nuvolari, i cui bolidi, sotto forma di palline di terracotta, sfrecciavano l'estate sul nostro circuito di sabbia adriatica. Eppure ne erano passati di anni dal lontano 1909, nascita del Portello. E la storia, più di una volta, aveva aggiunto il suo marchio infuocato all'impronta delle forge roventi. Nel 14, interrompendo una produzione di 350 automobili l'anno, il Portello dette alla guerra proiettili e trattori. Con la pace, i 20 anni d'oro dell'Alfa Romeo, con gli allori, i mercati internazionali. Poi, ancora la guerra, 3 bombardamenti e il Portello fu un cumulo di macerie. Rinati dov'erano e com'erano, gli stabilimenti prepararono ancora motori e vittorie. Ora, nel clima da daguerrotipo, prendevano vita le Giuliette. Una preziosa opera artigianale si era trasformata rapidamente in vasta produzione di serie, che si snodava con ritmo convulso e singhiozzante nell'angustia del Portello. C'era bisogno di sfogo. Persino a noi, disordinati e simpatizzanti con le patine romantiche, appariva chiaro che le strutture e lo spazio erano ormai inadeguati. Cresceva il numero delle vetture da costruire per la richiesta crescente. Così, per tener dietro ai tempi, per sfuggire alla morsa della città, stava sorgendo Arese Industriale. Ci portammo a 14 chilometri da Milano, dove più di una decina di imprese appaltatrici si erano date convegno vicino ad Arese, sulla Varesina, per trasformare 1.350.000 metri quadri di aperta campagna in un nuovo complesso industriale. 135 ettari, un'area vasta 5 volte il Portello. Su tanta area si sarebbe appoggiata in breve tempo un'ordinata catena di lavoro moderna e capace di soddisfare largamente alle alte esigenze di una crescente richiesta. Stavano spuntando sotto i nostri occhi i primi germogli di 6 immensi edifici, la cui costruzione, ci avevano detto, era soltanto una prima fase della realizzazione del complesso di Arese. Ci
facevamo spiegare qualcosa sui programmi della costruzione e sulle funzioni di quei settori. Ma per essere sinceri non capivamo troppo del linguaggio delle risposte, fatto per noi di termini inusitati. Né potevamo rubare il tempo a chi gentile si soffermava a spiegarci. Fingevamo di aver capito tutto e lasciavamo alla macchina da presa di fermare in immagini quello che stava accadendo. Quanto a noi, davamo tempo al tempo. Ma il tempo passava presto. Presto i nostri fotogrammi ottennero a riempirli un'altra dimensione e noi qualcosa di concreto cui appigliare le nostre nozioni incerte e molto vaghe. Ora, alzando gli occhi da planimetrie e prospetti, potevamo riconoscerne i segni nei volumi e nelle forme della realtà. Con una facilità che ricordava quella delle costruzioni in legno che ci portava la Befana, le travi vennero appoggiate alle colonnine, unendole a due. Poi, tra trave e trave, furono issate con attenta pazienza le voltine. Tutto prefabbricato. Questo lo capivamo. Con la copertura potemmo parlare di ambienti, anzi di reparti, dare loro un'identità. Ormai ci sentivamo padroni del cantiere. Il suo aspetto cambiava a vista d'occhio, ma adesso i termini orientamento e ubicazione avevano ripreso un senso per noi preciso. È vero che ogni tanto, arrivando la mattina, ci accorgevamo che era spuntato qualcosa dove ieri non c'era niente. Ma il grosso, quello che per noi poteva avere un nome, era ormai ben delineato. La centrale termoelettrica, per esempio. Questa, se non andiamo errati. L'anima della fabbrica, ci avevano detto. E questo il reparto per lo stampaggio e l'assemblaggio delle scocche. I soliti termini inconsueti. In altre parole, qui, da lastre di lamiera stampate e messe insieme, sarebbero venuti fuori i cusci, gli involucri. Uno ogni 2 minuti, ci pare. Il primo ad essere terminato, perché il più urgente, fu il magazzino dei prodotti finiti. Tanta produzione non poteva sostare, anche se per poco, all'addiaccio. Così, dal portello, le auto nuove potevano essere ricoverate qui dentro. Ce ne entrano 1600. E qui caricate sugli autotreni per raggiungere i centri di vendita italiani o i porti e gli aeroporti per le destinazioni di tutto il mondo. Il magazzino sorgeva staccato, distante dallo stabilimento. Al cantiere principale il più era fatto. Potevamo ora vedere, capire la catena nella sua contiguità, con i 6 grandi organismi che la formavano, collegati come erano fra di loro. Potemmo allora riscorrere sul nostro blocchetto per appunti un elenco che fino a qualche tempo prima ci diceva ben poco, scritto sotto dettatura. Un edificio per le mense, gli uffici, l'assistenza sociale e sanitaria, per i servizi di sicurezza dello stabilimento, vigili del fuoco, eccetera. Era questo lunghissimo che stavamo passando in rassegna. Centrale termoelettrica, era l'anima della fabbrica, ci avevano detto.
stampaggio e assemblaggio, verniciatura, montaggio e vestizione, sesto, magazzino prodotti finiti, quello che avevamo visto già in funzione. Nota bene, c'era scritto dopo l'elenco, a questi 6 edifici si aggiungeranno successivamente quelli per le lavorazioni meccaniche, rimaste per il momento al portello. Assemblaggio, vestizione. Alcuni termini ci restavano ancora misteriosi. Ecco, a sinistra lo stampaggio e assemblaggio. Il reparto era quasi finito, fuori. Dentro lo stavano armando. Gli impianti di questo reparto erano i più complessi e i più costosi. Il montaggio dei paranchi e delle presse procedeva spedito. Il reparto doveva funzionare al più presto. Ecco, Arese produce. È il primo, il più modesto atto di una creazione tanto complessa quanto ormai rapida e perfetta. Un foglio di lamiera, un colpo di maglio e un tetto di vettura. A ognuno di questi colpi, laggiù, lontano, all'ultimo capo della chilometrica catena, un'automobile esce all'aperto sulle proprie ruote. Dà impressione. Eccolo l'assemblaggio. Un termine oscuro ci si rivela. Qui i pezzi si incontrano, si toccano e indissolubilmente stanno diventando telaio. Il telaio sta prendendo forma. A ogni uomo, a ogni banco, il giusto numero di punti al punto giusto, nel tempo giusto perché il ritmo della catena non sia tradito. E il telaio va a munirsi delle pareti, del tetto. Ecco il muso. È una Giulia questa, un volto, un'identità ai nostri occhi profani. Un breve colpo di sirena, avanti un'altra.
Si smeriglia, si batte, si controlla, sempre. Eccola la scocca, il nostro guscio. Sì, sembra un guscio, ma qui si deve dire scocca. Ecco, beh, con gli sportelli non pare esattamente un guscio. Adesso sì che è una vettura, anzi no, una scocca. E le scocche argentee, tranquille, lasciano disciplinatamente lo stabilimento. Imboccano la galleria pensile, alla cui uscita sono attese per il lungo viaggio della verniciatura. Reparto verniciatura. Primo stadio, preselezione. Un serpente senza fine si snoda alto sotto la volta. Appese, le scocche avanzano con scatti impercettibili, dolcissimi, da carillon. Un lavaggio a fondo a ogni scocca prima di darla ai numerosi stadi della verniciatura. Poi avanti in una galleria nel cui tratto iniziale, impenetrabile e buio, avviene la fosfatizzazione. E ritroviamo le scocche dopo il bagno antiruggine, un liquido nero dai vapori irrespirabili. Qui non c'è mai nessuno, solo noi a turno pochi secondi ciascuno, in apnea come sommozzatori. Prima degli strati del colore, la preparazione. Volevate comprare un'automobile, mettiamo, verde? Poteva capitarvi come niente di attenderne per settimane la consegna. Motivo? Per cambiare la tinta, l'impianto di verniciatura si immobilizzava per lungo tempo. Adesso qui ad Arese si passa in pochi attimi dal rosso al giallo, al verde, come si vuole. Asciugatasi la vernice, il lavaggio. Infine, lucidatura. E partenza. Ah, di questo reparto una cosa molto importante, almeno per noi. Non si fuma. È il regno dei vigili del fuoco. 4 ore senza fumare, mai accaduto. D'altra parte qui dentro abbiamo finito. E poi gli operai staccano. È quasi mezzogiorno. Tutti a mensa e a fumare. La mensa è un grande ristorante, diviso in numerose sale e capace di accogliere in più turni tutto il personale dello stabilimento. E per alimentare tante bocche le cucine non si fermano mai. Adesso stanno provvedendo per il secondo turno. Noi mangeremo dopo. Data l'interruzione, approfittiamo per dare un'occhiata all'aperto. Vale la pena di osservare il complesso finito. Ecco, questa è la centrale termoelettrica, dove l'acqua si trasformerà in vapore che diventerà poi elettricità, aria compressa, acqua calda. Da quanto abbiamo capito è un po' la cucina per alimentare gli stabilimenti.
Ogni edificio è collegato agli altri da corridoi pensili, sì da consentire il passaggio al coperto. Siamo sul tetto della verniciatura. Pensavamo di servirci di un elicottero per apprezzare a dovere l'estensione di Arese. No, spesso gli elicotteri ballano, fanno tremare tutto ciò che si vede. E poi, un punto di vista migliore di questo dove lo trovavamo? Si vede tutto. Ecco, stanno mangiando. Buon appetito. I tetti della verniciatura. Sembrano cose da fantascienza. Dischi volanti, lattiginosi e diafani come meduse. Sono lucernai. Di plastica, pronti a fondersi ai primi approcci del fuoco, giù dentro il reparto. Un reparto di 30.000 metri quadri. Eccolo il primo edificio, stampaggio e assemblaggio. Occupa 60.000 metri quadrati. Mense, servizi, eccetera, tutto per lungo, 22.000 metri quadri. Ecco che stanno uscendo dalla mensa, dobbiamo scendere anche noi. Entrare anche noi nel terzo reparto, vestizione e montaggio parti meccaniche. Stavamo parlando di metri quadrati, beh, questo ne copre 62.000. Dalla verniciatura, le scocche colorate, ancora attraverso un corridoio pensile, raggiungono il terzo e ultimo reparto. Qui gli uomini si nascondono nelle vetture con fasci di cavi e cavetti di tutti i colori, con sedili, vetri, tergicristallo, maniglie, comandi e quadranti, trombe e lampadine, portacenere e specchietti. Poco dopo tutto è al suo posto, in ordine, per passare al montaggio delle parti meccaniche. La parte anteriore è montata, e così le sospensioni, i freni, eccetera. I tempi del portello era ieri, sembrano remoti. Luce, ordine, spazio accompagnano il viaggio lungo e breve di una perfetta catena che può generare senza fermarsi modelli diversi di differenti colori. Una vettura ogni 2 minuti. Ecco, un attimo e una ruota è montata. Siamo agli ultimi atti della creazione. Poco fa, il primo atto, avevamo davanti agli occhi un foglio di lamiera. Serbatoi, tubi di scappamento, radiatori. Le vetture stanno per ottenere la vita. Manca il cuore, il motore. Un innesto di pochi secondi, poi la vita. E con la vita le prove, i collaudi, in lunga serie, per ciascuna delle creature di Arese. Prima prova, quella di impermeabilità. Un'ispezione attenta, meticolosa, sotto la cascata, prima che la vettura salga sullo stretto tappeto, dove, ferma, correrà a 110, 130, 150.
Un collaudo completo, accurato, ma non basta. Si impone la prova della verità, nella realtà che ogni macchina dovrà vivere tutti i giorni, per anni. Una realtà da offrire in condizioni limite a tutti gli organi della vettura. Il corteo di vetture nasconde un corteo di corridori degni dei campioni osannati sui circuiti del mondo. Nomi oscuri e visi ignoti, quelli di coloro che per lunghe ore mettono a dura prova le macchine e con le macchine i loro lucidi riflessi e i nervi d'acciaio. Sulla pista di prova, appena nate, il battesimo di una piccola corsa per ognuna di queste automobili, creature concepite dalle grandi corse, con indicazioni e risultati che laboratori e collaudi mai potrebbero fornire da soli. Questo è Arese e lo hanno fatto le fatiche e le glorie di mezzo secolo. Arese, ci sembra, è il più giusto omaggio al Portello. È Arese l'omaggio più giusto ai Campari, ai Sivocci, ai Borzacchini, ad Ascari, Fagioli e Farina, a Trossi e a Varzi, a Nuvolari e a Fangia. A tutti i coraggiosi che sui circuiti del mondo partirono verso la vittoria, talvolta verso la morte. È Arese l'elogio migliore ai pionieri artigiani del Portello e a quanti nelle generazioni ricostruirono a pezzo la fama dell'automobilismo italiano.
Non andavamo a scuola ancora. Giocavamo sul nostro circuito di sabbia adriatica e le palline di terracotta erano bolidi che sentivamo vittoriosi alla radio e vedevamo sfreccianti al giornale Luce. Uscimmo dalla scuola e dalle macerie dell'ultima guerra. Uscimmo a fatica. E ci aiutarono anche certe passioni innocenti come quelle sportive. Entusiasmi infantili ritrovati, come quando, un anno e poi un altro, l'Alfetta faceva di Farina e di Fangio 2 campioni del mondo. Vous parlez de Nuvolari parce que vraiment c'était le plus grand champion de la course, il était formidable. Venimmo al portello curiosi di conoscere la culla delle glorie dell'Alfa. Ad Arese capimmo come una tradizione sportiva significhi premessa per una perfetta produzione di serie. Sportivi in poltrona ormai, distratti nella corsa affannosa di ogni nostro giorno, ci soffermiamo emozionati ancora oggi sulle pagine dei quotidiani, sulle cronache di altre vittorie conquistate con le Alfa Gran Turismo da competizione dagli sportivi di tutto il mondo.